Moto Guzzi continua nella sua opera di rinnovamento della gamma 2013 e lancia oggi la seconda versione della California 1004. Si chiama Custom ed è dedicata a chi cerca una vera cruiser italiana, raffinata, prestazionale e guidabile. La Moto Guzzi California Custom è la sorella cattiva della versione Touring e si distingue subito per la verniciatura, che può essere in nero, come la versione che stiamo provando, o in grigio basalto, ma si riconosce anche per altri dettagli stilistici, come le ruote laccate in nero con il marchio Moto Guzzi in rosso o gli specchietti anodizzati in neri opaco. La California Custom non è semplicemente una versione spogliata della Touring, ma ha dotazione tecnica diversa in molti particolari. Come vedete, sparisce l'ampio cupolino protettivo e il manubrio a corna di bue viene sostituito da un drag bar più dritto e basso. La sella diventa più corta e perde il maglione vintage della sorella Touring, e spariscono anche le valigie laterali, mettendo in evidenza il parafango posteriore e il grosso pneumatico da 200 mm. Cambiano anche gli ammortizzatori posteriori, che ora hanno il serbatoio separato e sono regolabili nel freno in estensione. La Custom è l'anima dura e pura della California, ma non dimentica i più moderni ausili alla guida come impianto frenante dotato di ABS, sistema di controllo di trazione tarabile su tre posizioni, tre mappature per il motore e cruise control di serie. Basta salire in sella alla California Custom per notare le differenze con la versione Touring. La seduta è leggermente diversa e il busto va chinato leggermente in avanti per raggiungere il manubrio. I 22 kg in meno si avvertono soprattutto da fermo, mentre in movimento a fare la differenza sono gli ammortizzatori regolabili e il manubrio più dritto, che dà un feeling più diretto con l'avantreno. Il motore ha così tanta coppia che è sufficiente inserire una marcia alta per dimenticarsi del cambio e lasciare che sia la sua generosità a portarti a spasso. Se la California Touring aveva mostrato delle doti ciclistiche interessanti, la Custom va anche oltre, offrendo un po' di maneggevolezza in più che sulle strade extraurbane non basta mai. Scura, cattiva e dal design minimalista, la California Custom è una seria alternativa alle più famose rivali americane, rispetto alle quali costa anche meno. La trovate già disponibile in concessionaria a 17.300 euro.